buongiorno, sono Michele Sergio, benvenuti al Caffè Gambrinus. Bene, in pratica mi hanno sfidato, cioè mi hanno sfidato, per me è una sfida, fare il caffè a Gambrinus è una cosa veramente molto importante, una certa responsabilità. È un onore. Vediamo come se la cava col caffè napoletano. Da napoletano ci proviamo. Pronti? Prima Via. si stacca il portafiltro. Ok, prima lo stacchiamo. Ok. Dopodiché si cava. Approfitto, puoi approfittare? Certamente. Vai, caffè per i clienti. No, un attimo. Perfetto. No, non si fa così. C'è il caffè alla mano, io ti faccio fare il caffè. Prima si livella e poi si pressa girando in Leggermente. senso orario. Quindi si livella e poi si pressa in senso orario. Sì. Ok, perfetto. Adesso si abbassa la leva, mi raccomando, mantenete forte. In questo modo si spurga e si riscaldano i tubicini che sono all'interno. Esatto. Dopodiché si inserisce il portafiltro all'interno della macchina. Botta. Si può scendere. Vai. Prendiamo le calzine e si mettono qui. Attenzione che sono bollenti. Adesso si alza. Quindi lasciamo andare così la leva. Un perfetto caffè, come diciamo noi a Napoli, deve uscire dalle boccucce a code zoccola. Che significa? Traduciamo a code zoccolo per i cambrigiani e per gli italiani. Deve uscire creando un filo che ricorda un po' la codina del topolino. Ecco. O così, vedete? Anche e il colore deve ricordare il manto del Monaco. A noi piace il caffè ristretto. Prego, prego, stacchiamo il caffè. Stacchiamo. Quindi lasciamo uno. Così non si sboccia. Perfetto. Appoggiamo? Sì. I cucchiaini, Paolo, i cucchiaini per cortesia, due. Ecco Michele, posso Sì, approfittare? prego, lui Paolo è molto bravo. E poi il vero intenditore di caffè napoletano, prima di bere il caffè, cosa si deve bere? L'acqua, per sciacquare la bocca. In modo Perché che noi è una nostra tradizione bere prima l'acqua e sciacquarsi la bocca, invece è una cosa che al nord, in altri paesi, pure europei, bevono prima l'acqua e poi si bevono il caffè e non ha senso. no, è corretto, prima l'acqua e poi il caffè. Prima l'acqua e poi il caffè. No, voi volete dire al contrario. Prima il caffè e poi l'acqua. Allora dateci 2 bicchieri d'acqua. Sì, no Paolo, è tanto bravo, ci fa. Dunque, questo qui è il classico caffè napoletano, con la tazzina bollente. E molte persone, siccome la tazzina sta nell'acqua calda, come un po' dalla tradizione napoletana, molti clienti quando la bevono si scottano le labbra e dicono ah, come cazzo cuoce. A me è successo la prima Ecco, volta. A lei è successo. Ok, vogliamo strapazzarlo il caffè? Sì. Allora, caffè, ci tolgo il cucciaino, ci metto abbiamo preso quello sbagliato. Allora faccio così, vedete? Caffè, Ok, cacao. il cacao. Quindi si No, passa questo il qua lo volevo caffè. fare a lui. Faccio così, vedete? Così. Un attimo. Questa è la cremina di zucchero, è uno dei segreti del caffè napoletano. E dopo aver fatto questa cosa, metto così e si dà un colpetto di cacao. Questo è il caffè strapazzato. Questo è il caffè strapazzato. Datemi un piattino, adesso ci prova lui. Se ricordo bene ci vuole il cacao per questo qua. La cremina dentro, la cremina Allora, di caffè. il cacao Vabbè, tutto così. La cremina. Poi la cremina prima. dentro. Cremina di caffè. La cremina di... Posto. Ok. Questo qua, Cucchiaino. metti il cucciaino per intingerlo dentro, così. E poi Dentro. Fai così. E vai, strapazza, gira. E poi con forza. E fai ancora, vedi così, bravo. Così, piano piano, così, ancora. Ci devi mettere un po' di cacao ancora, vabbè. Piano. così? Ora facciamo prova le differenze. Fammi fare Prova le il differenze. risultato. Un caffè esperto, un caffè. Il ragazzo c'ha talento. È promettente, però Promettente. la potenzialità ancora non è stata sviluppata. Va bene, tu Vabbè, apprezziamo il ringraziamo gesto. Paolo. Paolo, vi ringrazio. Allora sì, noi ringraziamo Paolo per la disponibilità. Paolo. Grazie. Grazie signor Paolo. A voi, grazie a voi.